Ho fatto un sogno orrendo con te e Robert. Cazzo, non riesco a levarmelo dalla testa. Ma io sono qui, con te. E' questo il punto. Che io penso che dovresti stare con un altro. Avresti una vita più facile. C'è tutta questa roba orrenda che ho cercato di reprimere per tanto tempo. Adesso sta venendo fuori. E non ci posso fare niente. L'idea, il pensiero di perderti, è un buco nero qui dentro, Tassa. Perché non l'hai detto a me? Ecco perché dobbiamo dirci tutto, essere trasparenti. Perché questo è un peso per me e non deve esserlo per te. Io non voglio stare con nessun altro. Voglio stare con te.